ciao e oggi vi propongo una poesia di Attilio Bertolucci come un lupo è il vento che cala dai monti al piano corica nei campi il grano ovunque passa è sgomento fischia nei mattini chiari illuminando case e orizzonti sconvolge l'acqua nelle fonti caccia gli uomini ai ripari poi stanco s'addormenta e uno stupore prende le cose come dopo l'amore se vi è piaciuta continuate a seguirci nella rubrica dedicata alle poesie ciao